Andrà a processo l'ex prefetto di Padova Francesco Messina, a cui veniva contestato un uso personale indebito delle auto di servizio e degli agenti. L'accusa per il prefetto era stata derubricata in peculato d'uso dopo che il funzionario aveva restituito allo Stato 6.600 euro per ripagare il presunto danno erariale. Una cinquantina di episodi che venivano contestati a Messina nel periodo in cui era stato prefetto di Padova, come quando si sarebbe fatto accompagnare con l'auto blu a vedere il Gran Premio a Monza o quando si sarebbe fatto venire a prendere dagli agenti nella sua abitazione di Milano, oppure accompagnare mentre era impegnato in un incontro a Roma dal suo sarto di fiducia a Caserta. Per alcuni di questi episodi Messina si era giustificato spiegando che il prefetto è in servizio 24 ore su 24. Il giudice per l'udienza preliminare, dopo aver ascoltato sia Messina che il suo avvocato che ne richiedeva il proscioglimento, si è pronunciato sul rinvio a giudizio chiesto invece dal pubblico ministero che ha coordinato l'indagine della polizia. La prima udienza è prevista il 10 giugno.